A Cesena. Piove, è mercoledì, sono a Cesena, ospite della mia sorella sposa, sposa da sei, da sette mesi appena. Batte la pioggia il grigio borgo, lava la faccia della casa senza posa, schiuma piedele gronde come bava. Tu mi sorridi, io sono triste, e forse triste è per te la pioggia cittadina, il nuovo amore che non ti soccorse, il sogno che non ti avvizzi, sorella che guardi me con occhio che sostina a dirmi bella la tua vita, bella, bella, o bambina, o sorellina, o nuora, o sposa, io vedo tuo marito, sento oggi a chi dici mamma, a una signora, so che quell'uomo il suocero dà bene, che dopo l'autopasto è sonnolento, il babbo che ti vuole un po' di bene, mamma tu chiami e le sorridi, e vuoi che io sia gentile, vuoi che io le sorrida, che le parli dei miei viaggi, poi, poi quando siamo soli, oh come piove, mi dici Rauca, di non so che sfida corsa tra voi, e dici, dici, dove, quando, come, perché, ripeti ancora, quando, come, perché, chiedi consiglio con un sorriso non più tuo, di nuora. Parli di una cognata quasi avara, che viene spesso per casa col figlio, e non sai se temerla o averla cara. Parli del nonno che è quasi al tramonto, il nonno ricco del tuo dino, e dici, vedrai, vedrai, se lo terrò di conto. Parli della città, delle signore che già conosci, di giorni felici, di libertà, d'amor proprio, d'amore. Piove, è mercoledì, sono a Cesena, sono a Cesena e mia sorella è qui, tutta ad un uomo che io conosco appena, tra nuova gente, nuove cure, nuove tristezze, e a me parla così, senza dolcezza, mentre piove o spiove. La mamma nostra ti avrà detto che, e poi si vede, ora si vede, come? Sì, sono incinta, è troppo presto in me. Sai che non voglio balia, che ho speranza di allattarlo da me? Cerchiamo un nome, ho fortuna, è una buona gravidanza. Ancora parli, ancora parli e guardi le cose intorno. Piove, s'avvicina l'ombra grigiastra, suona l'ora, è tardi, e l'anno scorso eri così bambina.